Ci sono volte che mi succede di andare in giro senza sapere Se ho una meta o un obiettivo, ma non importa mi sento vivo Così cammino come distinto, come un pennello sopra un dipinto Come fa sempre chi della vita fa da una scelta ben definita Quella di andare senza controllo Simile a un muro dopo il suo crollo Come un aspetto disordinato